Orduunque siete pronti ad imbarcarvi con me in questa nuova avventura bambini? No! Perfetto! Un gioco di Sikinenza fatto male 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 Fai la resa e... Ok Hai visto come c'è in mezzo? Adesso dovrei avere un colpo pesante garantito Ma siamo scelti! Te ne vattene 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 Ok vado via Dietro di te! Dietro di te! Dietro! Mollalo! Mollalo! Scappa! Ok eccola! No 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 ti colpisce ti colpo sei morto sei morto Vado via! Dov'è? Dov'è? Con chi ti stava colpendo? Non lo so ma vado via! Voglio vedere come reagiscono alla mia presa Oggi sta scopando il fango Vabbè sta scopando l'erbetta in mezzo alla terra Non c'ha proprio un cazzo da fare Lei intanto indaga sulla nostra attività sessuale Guarda la signora là dentro È appena salita sul tavolo Che bello che è soggiorno Mi comincia a dare fastidio la conchiglia d'acciaio che ha sulle palle Perché adesso va strettina la situazione Perché ti butto in mezzo ai cazzo di cespugli? Segui la cazzo di strada Sali sul cavolo da là potresti farsi Dici? Si! Oh! Come on! Ragazzi sono morto! Sono morto signor! Oh dove l'ho uscito Ma da dove cazzo è uscito quello? Non esisteva prima Ti vorrebbe una spada Ti vorrebbe un amico Vai vai lascialo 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 Tu non hai idea Questo è un dialogo Madonna ma quanto è bello Mi ha svegliato la guardia Aveva la faccia compenetrata nel muro Hai visto l'ha detto whatsapp? L'ha detto proprio L'ha detto a voce alta Stanno usando quello per comunicare Comunque non so se senti anche tu questo odore Questo odore è odore di vittoria forte forte Oh no! Madonna che sono? Che merda! Senti via a ria Senti via a ria Ma stiamo scherzando Sono finite le forze dell'ordine Di nuovo Io ho dormito un'ora E al mio risveglio E' un barbone Cosa dove l'hai messo? Sta prendendo un po' Guarda stavamo appunto dicendo Forse manca quel qualcosa Eccolo qui quel qualcosa Si è rialzato! Si è rialzato! Sii! E' tornato il balivo ragazzi Ormai muore se lo afferri Hai sbaggato il cane Si! Si! Ciao balivo Ci vediamo alla prossima Dobbiamo ripulire la nostra fedina penale Non puoi entrare Non puoi sgozzare Non puoi ammazzare le galline Catoia quanto è difficile essere onesti qua Mannaggia al cazzo Porco due No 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 lasciala perdere Non lasciala perdere Tanto ormai è partita la caccia all'uomo Porcosana Che due porca di quella puttana coglione Malestale! Eh malestale dove cazzo sta Pagare per una ragazza e quanto ne consegui? Eh 40 Ma non è che lei è la ragazza? Adela è lei Ce la siamo anche Bella però è carina Ehi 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 Chiudi la porta Appena entri soffoca quella puttana Vai Lockpick